Eder. Mek. Pallister. Roma, Ponte di Nona, ritrovato senza vita, Mohammed Hatem Belal, possibile omicidio legato al mondo della droga. È precipitato nel vuoto ed è morto così, nel cuore della notte tra sabato 24 e domenica 25 maggio, Mohammed Hatem Belal, un giovane di appena 20 anni, di origine egiziana. Il suo corpo è stato scoperto su una terrazza condominiale di un complesso residenziale in via Pietro Luigi Capitini, nel quartiere Ponte di Nona, alla periferia orientale della capitale. Il luogo del ritrovamento si trova in una delle aree da tempo segnalate come fiorenti piazze di spaccio nella mappa romana del traffico di stupefacenti. A lanciare l'allarme è stato un residente che, notando la sagoma immobile di un corpo disteso su uno dei lastrici solari dello stabile, ha contattato immediatamente le forze dell'ordine. Sul posto sono arrivate in pochi minuti diverse volanti della Polizia di Stato che hanno isolato l'area e avviato i primi rilievi. Il cadavere rinvenuto in posizione supina presentava i chiari segni compatibili con una caduta dall'alto. Accanto al corpo sono stati trovati alcuni effetti personali del giovane, una carta d'identità e alcune banconote, elementi che hanno permesso un'identificazione quasi immediata. Mohammed Hatem Belal era già noto agli archivi delle forze dell'ordine. Su di lui pendevano diversi precedenti legati allo spaccio di sostanze stupefacenti. Sebbene le indagini siano tuttora in corso e nessuna ipotesi sia stata ancora formalmente esclusa, gli investigatori appaiono sempre meno convinti che si possa trattare di un incidente o di un gesto volontario. Al contrario, prende sempre più corpo l'ipotesi che il giovane possa essere stato ucciso, forse al culmine di una lite degenerata in violenza, oppure vittima di un regolamento di conti interno all'ambiente della droga. Le prime verifiche compiute dagli agenti e le testimonianze raccolte sul posto sembrano rafforzare questa seconda pista. Il tetto dell'edificio da cui potrebbe essere avvenuta la caduta è, secondo fonti investigative, frequentemente utilizzato come punto di osservazione dalle cosiddette vedette dello spaccio. Giovani incaricati di tenere d'occhio l'arrivo delle forze dell'ordine per consentire a pusher e clienti di fuggire o nascondere la merce. Da quella posizione sopraelevata l'intero isolato può essere tenuto sotto controllo. In un contesto del genere non è escluso che Mohammed si trovasse lì proprio per ragioni legate allo spaccio o alla sorveglianza del territorio. Una lite per il controllo della zona, una vendetta per un affronto o un errore commesso, o ancora una sanzione inflitta da chi detiene il potere nei giri della droga, sono tutte ipotesi al vaglio degli inquirenti. Nelle ultime settimane nel quadrante est della capitale, le autorità hanno registrato una crescita allarmante del consumo di sostanze psicotrope tra i giovanissimi, con particolare riferimento alla chetamina e ai pericolosi mix con alcol. Uno scenario che rende il mercato della droga sempre più competitivo e violento, anche a livello di gestione territoriale. Gli agenti della squadra mobile, coordinati dalla Procura di Roma, stanno ora raccogliendo ogni elemento utile a ricostruire quanto accaduto. Acquisiti i filmati delle telecamere di videosorveglianza della zona, che potrebbero aver ripreso movimenti sospetti nelle ore immediatamente precedenti al ritrovamento. Intanto si attende l'esito dell'autopsia, che sarà fondamentale per stabilire con certezza l'altezza della caduta, l'orario del decesso e l'eventuale presenza di segni di colluttazione o altre lesioni incompatibili con una semplice caduta accidentale. Sul caso vige il massimo riservo, ma secondo fonti investigative, l'omicidio è al momento considerato l'ipotesi più plausibile. Qui meglio non dire niente. Visentin, lo abbiamo già detto, e sa certamente con sicurezza assoluta quello che è successo a Liliana. Che sia stato lui l'artefice solo, eccetera, è da provare, secondo me. Non è possibile, cioè l'intelligenza narra che lui ha ucciso Lilio, come l'ha trascinata qua dentro. Siamo il 14 di dicembre, l'ha messa qui, trascinandolo in qualche maniera, attento che nessuno lo veda. Io, facendo lavorare solo quei 2 grani di materia grigia che ho in testa, penso come che lei può essere rimasta qua
20 più giorni senza essere letteralmente sfigurata dai cinghiali che io stesso li ho visti qua. Adesso con tutto questo andarivieni di persone avranno preferito andare in cerca di un luogo più tranquillo, ma allora di cinghiali qua ce n'era tanti, tanti vuol dire tanti, cioè famiglie, ecco, che capaci secondo me di spolpare un cadavere in 1 o 2 notti. Allora, e lei è stata trovata 21 giorni dopo, non trovavano forse i vestiti. Io sono già stato ascoltato secondo me e non ci sarà tanto da aggiungere. La procura ci ha impiegato 1 anno e mezzo per tentare di farci credere che era un suicidio. Più di così lo possiamo considerare un chissà quale successo, se vogliamo. Questa cosa doveva succedere 3 anni e mezzo fa. Devono lavorare gli avvocati. I nostri avvocati devono lavorare, comunicare con la procura, trovare un equilibrio su queste cose qua. Io sono sereno, tranquillo perché non ho niente a che fare con la scomparsa di Liliana. Ci vuole il suo tempo a chiarire le cose. Questi giorni si diceva che è risparito, forse è riandato sulla Luna. Mi sembra un po' ridicola la cosa, dai. È scappato. Va bene. La procura ti ha collocato al 21 di via Waze. Sono cose certamente pesanti, che comunque vanno affrontate. Ti dico, a queste cose non voglio rispondere perché ormai sono state dette talmente tante cose che ormai adesso la parola ce l'hanno i miei avvocati. Io non ho niente a che fare con la morte di Liliana, assolutamente. Sono felice di essere qua a Trieste, ho trovato una città meravigliosa, sono venuto qua nel 95, dopo aver fatto 20 anni di corse, di messaggero, di incidenti, di omicidi, di tutto di più, qua sono venuto, ho trovato la pace, poi abbiamo una città meravigliosa, l'altopiano carsico, ho fatto vedere prima dove andavamo a passeggiare, guarda, sono delle cose veramente meravigliose. Sono tutte cose che adesso io non posso rispondere perché non spetta a me, sono cose. Io sto vivendo un dramma da 3 anni e mezzo, sto vivendo un dramma che non auguro a nessuno, però come dicevo Liliana, la vita è bella, ci sono i consulenti, ci sono i miei avvocati, le domande me le faccio ma non riesco a darmi delle risposte. Ti prego, non che ce l'abbia con lui, per carità, ognuno è libero di dire quello che vuole, però sono pensieri suoi, cioè anche lui certe cose le ha dette una volta, dopo ha detto altre cose, che Sebastiano e Liliana non hanno mai litigato, questo qua, dopo lasciamo ai miei avvocati adesso chiudere le cose. La presenza di Claudio in varie trasmissioni sono state fatte, cioè non mi crea nessun problema. Cioè, la domanda è, tutti cerchiamo la verità, tutti cerchiamo di avere delle risposte. Adesso, oggi sono qua perché siete venuti, perché mi sembra indecoroso non rispondervi. È giusto che voi fate il vostro lavoro, che io quello che posso dire ve l'ho detto. Adesso in avanti ci sono gli avvocati, ne ho sentite a migliaia di supposizioni, cioè anche di gente criminologi, gente importanti, quasi ogni giorno mi telefonano persone anche che conosco, che seguono, sono grandi criminologi. Purtroppo questa risposta non lo sapremo mai, assolutamente. Voi fate il vostro mestiere e dietro di voi che pulsa tutto il resto, capisci? Voi siete le mani che vanno sul personaggio. Io guarda, vivo la giornata, assolutamente, non penso a ieri, non penso a domani. Beh, se ci sarà il processo io sono qua, sono a disposizione, per carità. Io sono a disposizione se si ritiene questo faccia a faccia, per carità, no? Qui non ci sarà un nulla osta da parte dei miei avvocati. Io, guarda, oggi è veramente un'eccezione perché giusto, siete qua, siete venuti da lontano, vi aspettate chissà che cosa, ma io
io sono Sebastiano, 3 anni e mezzo, abbi pazienza, la mia mente è devastata, la mia vita è devastata. Vado avanti, faccio le cose che ho sempre fatto, non ho cambiato assolutamente il mio modo di vivere. È stata la più bella cosa della mia vita. Io auguro a tutte le persone che mi ascoltano di vivere 32 anni assieme a una donna meravigliosa e che oggi purtroppo non si riesce a capire cosa sia successo. Ancora adesso nessuno ha una risposta, concretamente una verità. Il PM fa il suo mestiere, gli avvocati fanno il loro. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.